Lo interrogerò io personalmente per verificare se è veramente un pericolo per l'ordine pubblico e per Roma. Soldati, portatelo dentro! Dimmi, cosa hai fatto? Il mio regno non è di questo mondo. Se il mio regno fosse di questo mondo, i miei servitori non avrebbero combattuto per non farmi arrestare. Dunque, tu sei re? Tu lo dici, io sono re. Io sono nato per questo, per rendere testimonianza alla verità. Chi crede nella verità ascolta la mia voce. La verità. E che cos'è la verità? E poi, a quale verità ti riferisci? A quella di Roma, del re Erode, oppure a quella dei capi religiosi e i loro accoliti? No, non esiste la verità. Esistono solo situazioni concrete, problemi e soluzioni. E io, in ogni situazione, devo trovare la soluzione migliore. Lui nessuna colpa. Lui dice di essere il re dei giudei, ma non fa nulla per dimostrarlo. È solo un re senza regno né sudditi. Senti, re dei giudei, si mette male per te. L'unica speranza per te è che il tuo sangue possa bastare a saziarli. Soldati, flagellatelo, ma con durezza. Colpiscilo 20 volte.
Pilato, ascolta! E la brutta comia, mirta brutta, strana, l'hanno fatto fuori del piano. Tocca a me, mi uccidi, te, la terra roba, tutta me la tocca, se mi invento la terra la me. Potò, mi vuole un mianco di ero da lei, mi avrebbe là a parlare. Ma più tardi, io vivevo in una bosco da tempo immemorabile. Un mattino si chiude una croce per l'altra e mi pianteranno in alto sul colle e allora arriverà il signore, bello, forte, più un altro coraggio. Avanti, non abbiamo tutto questo tempo. Allora, re dei giudei, inizi a pesarti questa croce. Bambina! Avanti! Vai su, bambina! Avanti! Bambina! Ecco il re dei giudei! Dove sono i tuoi discepoli a difendermi? Cammina! Stai su! Stai su! Figlio! Figlio mio! Perché accade tutto questo? Perché? Ti trattano come un criminale! Come un assassino! Non può finire così! Madre! È giunta l'ora, ma non temere. Ricordi quando mi hai messo la luce? Hai sofferto perché era giunta la sua ora. Ma poi quando sono nato mi hai guardato e in un istante la gioia ti ha fatto dimenticare tutto il dolore. Basta ora! Andatevene, donne! Tu, alzati! Rimettigli la croce! Alzati! Alzati! Tu rimettigli la croce! Stai su! Riprendi il tuo trono! E cammina! Nuovo in terra! Signora! Ti metti i peccati! So che tu vuoi farlo! Donna! Vattene! Alzati! Alzati in piedi e riprendi la croce! Muoviti! Avanti! Avanti! Alla fa alla famiglia! Bravo, no! Vede fammi la voce! Figlia di Gerusalemme, non piangete su di me! Piangete su di voi e sui vostri figli. Verranno giorni nei quali si dirà: beate le stelle dei grandi che non hanno generato e le mammelle che non hanno allattato. Insegni anche quando vai a morire. Andatevene, donne, via. Tu, alzati, alzati, riprendi la croce. Stai su, stai su. Aiutalo! Cammina! Dove verrà deposto il tuo trono? La tua reggia! Vai a ridere! Cerca il naso, guarda.